Cede la sfera a Parisi, il suo traversone, il gol! Goal di Zampagna! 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 Goal, capolavoro del Messina! Cross! Cross da parte di Parisi! E gran gol di Zampagna! Quattordicesimo minuto! Incredibile a San Siro! Incredibile a Milano! Il Messina passa in vantaggio! Grazie a un gol di Zampagna! Incredibile, veramente incredibile! Messina, il cross dalla destra di Sullo, controllo e tiro di Zampagna! Corcia le distanze il Messina, siamo al ventiseiesimo di questo secondo tempo! Mauro! Ne! Sai! Save me Save me Grazie a tutti. Grazie a tutti.